Ciao, davanti a me ho un Huawei P80 Pro. In questo video ti mostrerò come utilizzare l'obiettivo ultra grandangolare, normale e teleobiettivo. Per iniziare, sul tuo smartphone entra nella fotocamera. Vai su Foto o Video e seleziona l'obiettivo grandangolare. Premi il pulsante W. Per selezionare lo standard, premi 1. E ora, per selezionare il teleobiettivo, premi 10x. Se hai trovato utile questo video, lascia un like, un commento e iscriviti al canale.